Pisticci Matera Sassi, atto secondo. Il recupero del derby del 16 dicembre, sospeso per neve, si gioca in una bella giornata di sole su un terreno in perfette condizioni. Gli ospiti si spingono subito in avanti alla ricerca di una vittoria che permetta alla squadra di Chiappini di rimanere agganciata alla vetta della classifica. Anche il Pisticci però cerca di incassare la prima vittoria della stagione e si affaccia nell'area materana. I padroni di casa giocano di rimessa, cercando di supplire con i contropiede all'inferiorità di un centrocampo decimato dalle assenze. Chiappini cerca di incitare i suoi, ma il primo tempo si chiude senza reti. Si ricomincia con il Matera ancora avanti, ma se le occasioni sono ghiotte, le conclusioni sono pessime. Miceli manda in campo il nuovo attaccante Giarletta, che riesce a creare qualche problema alla difesa materana, un inserimento che forse i tifosi aspettavano un po' prima e che il tecnico giustifica in questo modo. Giocare con 4, 5, 6 elementi nuovi non era semplice, perché a livello fisico potevamo avere delle difficoltà al secondo tempo, ecco perché ho deciso di farlo giocare al secondo tempo e non al primo. I materani accusano e non riescono neanche ad approfittare dei maggiori spazi liberi, gli unici tentativi sono su calcio piazzato. Nel finale Volpe viene servito in area e finisce a terra, ma per l'arbitro il fallo non c'è. Si conclude sullo 0-0, un risultato che porta il Pisticci a 2 lunghezze dall'Altamura, penultima in classifica, e che allontana il Matera Sassi dalla vetta. È chiaro che a noi servono le vittorie per rimanere agganciati al treno per la vittoria finale. Abbiamo perso un'occasione anche oggi, però sinceramente non posso rimproverare niente sul piano dell'impegno alla squadra. Devo valutare con serenità se gli episodi di rigore sono reali o non lo sono.